Ciao a tutti bimbi, buon pomeriggio. Io sono nella mia cameretta e indosso la mia felpona bella calda e mi sono legata i capelli perché mi sto facendo una bella maschera. Sono con la mia luce arancione che mi illumina, diciamo, di immenso. Fuori è già buio, ma è anche nuvoloso e piove. Yeah! Io volevo fare un unboxing, diciamo, per iniziare la settimana insieme a voi, visto che lunedì è già un giorno negativo come il periodo e devastante, almeno rendiamolo un po' più natalizio con un bel pacchettino regalo, autoregalato. E allora, quindi il pacchettino regalo che mi è arrivato è questo, da Amazon. Credo di sapere cosa sia, perché comunque è una cosa che avevo ordinato. Non pensavo mi arrivasse così velocemente, ma meglio. Cosa ci sarà? Allora, ho ordinato la mia, diciamo questa, devo dire che il packaging è molto carino, Garnier Pure Active, questa crema che in realtà è, diciamo, un detergente, scrub e maschera, come vedete. Ne avevo già un'altra, che diciamo era una crema contenente in tutt'uno detergente, scrub e maschera, che però mi sta finendo, quindi diciamo ho voluto sfruttare l'occasione e ho detto portiamoci avanti. 3 in 1 argilla, antilucidità e antimacchie della Garnier. Io credo che sia ottimo, 150 ml, dovrebbe essere ottima perché appunto molto semplice. Su Amazon ne avevano, c'erano ottime recensioni, sembrava essere di buona qualità. Quindi ora non la metto adesso, quello no, però questo qui dice pellida miste a grasse. Ora la mia non è grassa ancora, però dice che contiene niacinamide e argilla. Non so cosa sia la prima, però penso che sarà un ottimo acquisto fatto. Sembra essere un ottimo prodotto, quindi detto ciò, la prima volta che la proverò, la proveremo insieme. Nulla, volevo fare questo unboxing insieme a voi e vedremo se ci saranno altri spacchettamenti durante il corso della settimana, anche perché Natale si avvicina sempre di più. Avete fatto regali, alberi, state facendo addobbi, decorazioni. Io devo fare il mio ultimo esame, almeno ci devo provare, prima delle vacanze vere e proprie. Quindi ancora sono in, diciamo, grande periodo di sessione, di stress, di disagi mentali e psicologici, oltre a tanti eventi. E detto questo, spero che, diciamo, questa apertura insieme a me sia stata di vostro gradimento. Se volete provarla anche voi, questo prodotto sembra essere ottimo. Comunque tutti i prodotti della Garnier per il viso in genere sono ottimi, anche per i capelli alle volte, però non uso Garnier per i capelli. E detto questo, io chiudo qui il mio video, spero vi sia piaciuto. Per altri aggiornamenti e spacchettamenti seguitemi e mettete un bel like.